di una valle che resiste all'arroganza del capitalismo, e chi resiste a questa arroganza viene denunciato, viene messo in galera. Quindi esprimiamo la solidarietà a tutti i detenuti, in particolare ai nostri 4 compagni, a Chiara, Claudia, Mattia e Nicolò, che marciscono in galera solamente per aver difeso una valle dall'arroganza del capitalismo e da chi cerca di devastare, di sfruttare le terre. Quindi sabato 10 maggio saremo in piazza, appunto a Torino, tutti e tutte, per andare a esprimere la nostra solidarietà verso questi ragazzi e verso tutti i detenuti che dentro e fuori lottano contro il sistema marcio fino alle fondamenta. Fuori compagni dalle galere, dentro padroni e camicie nere. Fuori compagni dalle galere, dentro padroni e camicie nere. Tutti detenuti, solidarietà, il carcere non serve a questa società. A tutti i detenuti, solidarietà, il carcere non serve a questa società. I popoli in rivolta scrivono la storia, no, fino alla vittoria. Allora oggi siamo stati qua per un primo momento di solidarietà che, lo ripetiamo, vuole essere soltanto l'inizio di un percorso da aprire a tutti quei singoli o quelle associazioni che hanno interesse a sviluppare un discorso per un modello di carcere diverso, un carcere aperto che non spinga nell'ozio, nella tossicodipendenza, nella depressione, nel suicidio dei detenuti. La dignità umana non è barattabile, non deve mai essere messa in secondo piano, ma speriamo che la nostra voce possa giungere anche dentro le celle per dire a tutti voi, detenuti e detenute, che non siete sole, che non siete soli e che possiamo metterci in contatto e produrre un percorso di lotta stabile e duraturo. È stata aperta una nuova ala in questo carcere che ha dato un po' di respiro alla sovrappopolazione delle celle. Certo sì, dopo anni di lavori e inaugurazioni rimandate, questo però non basta. È il modello e la concezione che questa società ha del carcere, cioè quello di essere uno strumento funzionale al capitale per una divisione del mondo in soggetti accettabili e soggetti pericolosi da un punto di vista sociale, la creazione artificiale di un profilo del nemico interno. Questo va ben al di là dei singoli casi, dei singoli episodi concretamente o virtualmente avvenuti che hanno prodotto la condizione di detenzione. È funzionale anche innanzitutto a una divisione del lavoro, perché il detenuto che ha oziato e che non è riuscito a mantenersi in attività all'interno del periodo detentivo diventa subito facile preda di padroni e speculatori che cercano sempre carne da macello e da lavoro a basso costo una volta uscito dalle mura carcerarie. Contro tutto questo vogliamo batterci e facciamo un appello a chi sta fuori ma anche a chi sta dentro. Insieme possiamo cambiare questo modello e vogliamo ribadirlo.